E' un colpo di frusta sulla pelle nuda, un muso di San Bernardo triste anche quando ride, le sbarre piegate di una cella attorno a un ritaglio di cielo. Capricablet, testo che mi hanno scritto. I neri avevano detto basta, basta con le big band, basta con i solisti addomesticati, basta swing in fila indiana per incassare facili favori. Piccoli club, tante note e chi se ne frega del pubblico. Ah, dico, chi se ne frega del pubblico? Sei d'accordo? Sì? Sei d'accordo? Certo che questi pianisti spagnoli sono proprio assolutamente... Non sei spagnolo, vabbè, la sua stessa... Ecco, ma... Sì, la smettiamo di cambiare sempre nazione, perché io sono... Vabbè, e... Oh, allora! Pazienza! Andiamo avanti! Come far venire la... Ecco, la reazione dei bianchi non si fece attendere. Presero il... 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 Bebop! Bebop! E ci versarono sopra acqua gelata. Misero il morso al virtuosismo e la camicia di forza ai cambi di ritmo. Era una musica a fusione fredda. Era nato il... Cool! Il... Cool jazz! Cool jazz! Pentagrammi da sarto, di seta e di canto, melodie al miele in frac. Musica raffinata... Come quella di... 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 Cold jazz! Come quella di... Little Tony! No, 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 no Grazie a tutti